Salve a tutti ragazzi e ben ritrovati nel canale di ToxicGamer88 e oggi siamo qui con l'ombra di Mordor Cominciamo subito, vediamo cosa c'è da fare Allora, missione Reietto, alla salute, andiamola a fare subito Ragazzi mi raccomando, fra poco cominciare anche la nuova serie, Far Cry 4 Un gioco che per me è spettacolare Non ce l'ho qua, uff Non è vero Ok Lo lasciamo a loro, più di questo non posso fare Vediamo se riesco a liberare il caro e farlo combattere contro quel colosso Prima di cominciare la missione Spettacolo Ok, non ce la faremo mai Ce la facciamo da batterlo secondo voi Beh, non ho nemmeno frecce Oh, cazzo Attenzione che se ci becca ci apre il culo No, no, cazzo Cazzo Non mi dire che ce ne sono Oh, cazzo Non ce la faremo mai Via Però scappa, porca E sono morto E sono morto Vabbè, lasciamo perdere Andiamo a fare soltanto la missione, va Sono i fari che ci guidano nella terra dell'ombra Quando ogni altra luce si spegne Palli di riflessi della luce dei due alberi E testimonianze di un regno perduto Ok, liberiamo a questi E ce ne usciamo subito con questa missione del cavolo Maledizione Poi ci tenevo a uccidere un Krog Allora La velena e i barili di Brog Di Grog, Brog, vabbè Non ti diamo a fango a sufficienza No, no, andiamo dall'alto Abbastanza di odio E ora ti andassi La prossima volta che lo bevi Ti uso come me Ho visto un capitale Lì non ci voglio andare Allora Dov'è il primo Schiavo da liberare Non ci lasciare Grazie mille Questi barilli non li trovo Quindi francamente non me ne frega più di tanto Il topino Viene qua Sono qui Aiutami Adesso è il barino A belena Killiamo quello Ok, un barino L'abbiamo avvelenato Liberami, presto Liberami O il dolore mi ucciderà Eh, però rompono i coglioni Che cos'è Grazie mille Ramingo Grazie al cielo Sei qui Aiutami Eh vabbè I barilli non li ho fatti Ma non ce ne frega Niente Grazie per averci salvato Va bene Va bene Adesso andiamo qui E completiamo La missione principale Anzi iniziamo e completiamo Allora Ci vediamo Non appena arrivo Ed eccoci qui Vediamo cosa C'è da fare E lo facciamo subito Va bene Fermo Fratello Vuole Che senza morte Ma non era qui Uno dei suoi servi L'hanno mandato a darci la caccia Radunerò i miei uomini Non avete speranza Contro i servi di Sauron Fai fuggire la tua gente Da Mordor Stanotte O all'alba sarete morti C'è C'è una galleria Che va al cancello nero Eren È ora Addio amico mio I comandanti locali Non hanno fatto nulla Per impedire il sacrilegio Sono caduti in battaglia Mio signore Tutti tranne me Il comandante Ratbag Per fortuna Sei ancora vivo Ora Portami la testa Di questo senza morte Vieni a prendertela Il ramingo del cancello nero Dov'era il tuo coraggio Quando abbiamo massacrato La tua famiglia Dov'era Uccidetelo Perfetto ragazzi Cominciamo a rompere i culi Non è vero? Guardate E imparate l'arte Della morte Cazzo Vediamo se riusciamo a sconfiggerlo A lavoro cani A lavoro A lavoro A lavoro A lavoro Tutti insieme Forza Ok Altri Uno contro uno Ragazzi Beh non è tanto difficile Adesso moriremo in modo abusivo Vedete Ok Non riesco a schivarle Questa è la seccatura Il rotolo di coglioni Guardate che sta morendo Però Devo ricaricarmi Dai Dai Allora dove sono? Vabbè Dai Sta morendo Dai Sta morendo Dai Morto No Sì E ce l'abbiamo fatta Com'è la tua vendetta Non sono dolci le tenebre Perfetto Perfetto ragazzi Ha massacrato Ha massacrato La mia famiglia di fronte ai miei occhi Tu cosa avresti fatto? Parli con i vivi? O solo con i morti? Chi sei? Mi chiamo l'Italia Dal mare di Nurnen Sapevo ritrovarti L'ha predetto mia madre Beh l'Italia del mare di Nurnen Avresti dovuta rimanere doveri Qui non c'è altro che morte Marwen, regina della riva Desidera parlare con te Ha visto le tue sventure in sogno Una regina con le visioni? Visioni del ritorno del grande Celebrimbor Desidera fargli un'offerta Che genere di offerta? Non so altro Devo fare il proposto Il ritorno a Nurnen sarà lungo e pericoloso Sono accampata qui vicino Accompagnarti sarà un onore Ok Secondo me ci voleva fare un pampero Però vabbè Sono dettagli Quindi ragazzi Abbiamo acceso il capitano nero Abbiamo terminato l'episodio Il capitano di Sauron Ma restano ancora il capitano nero E la torre E il loro padrone Nurnen vabbè Questo lo lascio leggere a voi Allora spostiamoci qui E terminiamo il video Quindi ragazzi Termino questo video Mettete un mi piace Commentate Iscrivetevi al canale Ciao a tutti Ciao a tutti